Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace. Poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi. Mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende per aver pace coi seguaci sui. Amore, che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. Amore che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende chi vita ci spense. Tali parole da loro ci fur porte. Com'ebbi inteso quell'anime offense, chinai il viso e tanto in tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi cominciai, volasse. Quanti dolci pensieri, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai. Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo il Dio, ma dimmi al tempo dei dolci sospiri, a chi e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? Ella a me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore, ma sa conoscer la prima radice del nostro amore, tu hai tanto affetto, dirò come colui che piange e dice, noi leggiavamo un giorno per diletto, di Lanciarote, come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non mi leggemmo avanti, mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangeva. Sì che di pietà io venni meno, così com'io morisse e cadde